Non mi accorsi del momento in cui varcai per la prima volta la soglia di questa vita, qual fu la potenza che mi schiuse in questo vasto mistero come sboccia un fiore in una foresta mezzanotte. Quando al mattino guardai la luce subito sentì che non ero uno straniero in questo mondo, che l'inscrutabile senza nome e forma mi aveva preso tra le braccia sotto l'aspetto di mia madre. Così nella morte lo stesso sconosciuto mi apparirà come sempre a me noto e poiché amo questa vita so che amerò anche in morte.